Luisa Salve creature di Nitaplica, vengo dalla luna Così vi piacciono le lumache fastidiose e gane terrestri. Sono Nitrous Oxide Sono Meister Hyde Il elemento della galassia Viaggio nella galassia Viaggio nello spazio E la sala della galassia Viaggio nel cazzo Alla ricerca di carino gaggio Basta Berlusconi BASTA Un piccolo gioco che chiamo Nitrous Oxide Funziona in questo modo Il pilota più disabile del vostro E capita da reggia contro la reggiana Se vince lui La reggiana rafforce Ma se vince la reggiana Trasformerà l'intero globo in un globo E voi morite